... Tutto inizia da qua, da questa splendida piazza, dalla chiesa di Santa Venera, la patrona di Avola. Avola, questa cittadina meravigliosa che dà il nome al nostro vitigno. Qui di uve o di vigneti ce ne sono molto pochi, però dà il nome, il nome è importante perché il vitigno nero d'Avola si chiama calabrese, che non è altro che la storpiatura del cala aurise. Cala aurise in lingua siciliana significa calanno, scendendo, scendendo d'Avola, quindi calanno d'Avola, calabrese e poi per tutti è diventato nero d'Avola. Grazie. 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 Grazie.